No, I'm not a writer. Eccoci qua ragazzi, proseguiamo. Voilà, siamo proprio in mezzo a una curva, però questo è lo spiazzetto, adesso lo vedi meglio. Allora sì, lì c'è lo spiazzetto, no? Che ti dicevo, vedi, ci sta giusto un camper nella macchina proprio in mezzo alle balle. Se ti giri di qua, vedi, c'hai l'entrata, qua ci dice l'ossario che è praticamente attaccato perché siamo proprio davanti all'ingresso, e il castello di Pinzano a sinistra. Per il colle del castello sono stimati 40 minuti e per l'ossario 5. Ti dirò che Zingano oggi non ha voglia di camminare, Zingano è in totale relax assoluto. Qui c'è un cartello che dice sì, vieni pure, mi raccomando, vieni avanti, no, anche col camper se vuoi, cioè dice proprio così. E nel viaggiare lento di Zingano ci sono sempre tutte queste soste, questi bellissimi borghetti, gli uccellini che mi commentano sotto. Probabilmente questa sarà anche un'altra puntina, non lo so perché non calcolo bene i tempi, no? Comunque, anche se ci siamo spostati di poco, qua siamo proprio nel confine tra la provincia di Udine, dove c'era il castello di Ragogna che abbiamo visitato prima, e questo ossario militare, l'ossario in provincia di Pordenone. E anche qua, che vista, nemo, via! Che figata ragazzo, che figata! Wow, c'è anche non dico proprio il tramonto, però c'è un'ambientazione unica, fantastica. Ecco, in questo preciso punto siamo in cima al colle, siamo proprio davanti al Sacrario, posto veramente incantevole. Adesso andiamo a vedere un attimo il panorama. Wow, qua che ci abbiamo? Accidenti. Oh, che storiazze. Certo che fa sempre la sua impressione. Porco cane. Qua che c'è? Ci sono i muri abbastanza pericolanti. Sì, abbastanza. Quindi vediamo di non ruttare. Wow, piano. Non ruttiamo, che sennò se io rutto poi viene giù il male. Wow, buongiorno Italia. Wow. Qui che c'è? Che storiazze, occhio, guarda che panorama, vieni con Zingano. Guarda, buongiorno Italia, va che roba, stupendo. Vedi quando Zingano si impunta che vuole una cosa, perché la sente a pelle, io sentivo a pelle, questo è un posto figo, cavolo. E andiamo dentro dall'altra parte. Vieni su. Wow. La minchia.
Ok ragazzo, bella sosta. Continua a viaggiare così, fermati qui, segui le puntine, iscriviti al canale, se non sei iscritto flagellati qualcosa e via, basta. Vedi, l'altro percorso ti porta su lì, che c'è il forte. Sì, ma un'ora di camminata, no grazie. Yuri cancella un'ora di camminata, no grazie, se no dopo pensano, ah sto qua che sfaticato, che razza di zingano, No vabbè, ma digli la verità, no? Cioè, che sei un zingano un po' chill out, un po' così, un po' easy cow. Oh, ara che se ti piace camminare sentieri qua, ne hai una fracca. Vedi non essere stati attenti a scuola. Adesso, dicembre, quanti ne ha? Ne ha 30, ne ha 31? Cioè per sapere quando tornare al capodanno, no? Vabbè, adesso, però, vedi, la tecnologia ti viene sempre incontro. Tu apri il tuo Google Calendar e tac, magia, sai quando è ora di tornare. Io direi che stanotte, visto che quasi quasi mi vado verso il ritorno, verso la base, ossia verso l'Alessia, mi faccio un'altra notte a Valvasone perché mi sono sparato 3 film ieri sera. Allora, il labirinto del fauno selvatico, taci che non ho avuto incubi, cioè ho fatto un sogno dei 3 film misti, però per fortuna senza incubi. Poi ho visto Gemma Bovary, o Bovary, sì, che è un film collegato al romanzo di Flaubert, Madame Bovary, che Flaubert, come sai, è l'autore che sto leggendo in questo momento, sto leggendo l'educazione sentimentale. E poi l'altro cos'era? L'altro era un film comico, ah sì, Il dittatore, sì dai, ho detto almeno un film comico per tirarsi un po' su, perché cazzo, uno ti fa vedere di quelle cose che splatter a dir poco, l'altro ti fa vedere corna a destra e a manca, anche se dopo il terzo o quarto che si è infioppato la tipa, cioè anche ti abitui, cioè non provi più quella paura, no? Che dopo sai come inconsciamente dici, cazzo che sei l'amorosa dov'è adesso, no? Perché sai, sono quelle reazioni, quei pensieri umani, no? Però dopo la terza, quarta cosa, cioè ti viene da dire, ah ok, beh no, è normale, è un troione, allora vabbè. E così stasera un altro filmettino attaccato all'impianto col sub, che è una figata pazzesca. Guarda te, sono in questi posti un po' wild, un po' ancestrali e vado a parlare di film col sub e le casse, E d'altronde siamo zingari un po' i tech. Comunque, bando alle ciance o alle troppe ciance. Allora, questo rivedi è lo spiazzetto dove finisce lo sterrato, questo era il sentierino, e di là appunto c'era Ragogna, che è il posto dal quale proveniamo, e adesso di qua andiamo verso il Veneto. Bene, partenza, via, andiamo. Pronto CP? Vuoi che andiamo? Sei un po' depressa perché ti ho lasciata qua? Fai un po' l'offesa? E vabbè, ma d'altronde là c'erano tutti i burroni, tutte le cose, sai che te sei un cane pericoloso, cioè pericoloso nel senso che fai le cose del pericolo. Minchia, oh, il motore è già freddo, cazzo culo. Ah, e qua attaccato c'erano le grotte di Pradis, che un giorno puntiniamo, cioè potevamo anche parcheggiare qua, andare a puntinare, quasi quasi. Che ore sono? 2:49, ma sì dai. Amici, c'è un gatto, porco cane. L'hai visto te il gatto, È il gatto lì? Porco cane. Comunque digli CP che le grotte di Pradis là, le facciamo la prossima volta, perché sono a 7 km qualcosa. Devo studiare bene i parcheggi, perché con camper così in queste situazioni non è che vai dove vuoi, hai capito? Per quello ti faccio anche le puntine, in modo che tu trovi tutto pronto, tutto descritto e ci arrivi col navigatore. Sti colori ragazzo, un po' uggiosi, ma bello, bello. Chissà se la Sony rende più o meno quello che sto vedendo io. Cavolazzi, c'era sta chiesetta strafaiga da andare a vedere, ma ho mancato il parcheggio, nel senso che sono arrivato troppo veloce. Bella la Furlandia, guarda che robe furlane. CP, raccontagli che tu saresti furlana. Ma sì, tu sei nata in Furlandia, Spilimbergo, città del mosaico, l'avevo già detto, non so se l'avevo già detto, ma nel caso lo ridico. Tu mi dirai, ma non vedo mosaici, ma sarà da un'altra parte, dai, Nemo, sta là a fare il puntiglioso. Baselia o Baselia, è roba strana, sta specie di chiesa. E mi va il bau, infatti, vedi, che io ti avevo detto, c'è il bau, io ti avevo detto, sai che io ti racconto sempre tutto. Guarda le pecore, guarda il bau e le pecore. Che bello i bau e le pecore, hai visto? Amore, quante cose, Ma sì, tutta la fauna. Bene, dai che ne insalatina 2 mandarini ci ricaviamo.
Oh là, un po' di cibo, cioè non è che uno può mangiare sempre merda, no? Allora ho preso clementine, 2 cacchi, perché gli altri erano crudi quelli che avevo, no? Aspetta che si maturino e dopo sono stati a buttare via. Qua delle zucchine che posso fare soffritte con la curcuma. Potevo prendere anche la cipolla, vabbè. Delle patate che mi pincio al forno e qua varie insalate che mi farò miste col mais e altre robe. Ah, ste 4 cagate, frutto della terra, per la modica cifra di 9 euro e qualcosa, e 40 e rotti, no? Quindi, cioè, quasi 20.000 lire, tu capisci, per un fiare di verdura. Ah, roba amati. Cioè, adesso passo, se ti vengono a rubare a casa, e te ruba in nell'orto? Nell'orto, beh, orto, dai, era anche... Oh, per le patate ti avevo fatto vedere, un po' scuro ma ci vedi lo stesso. Guarda che bello, avevo preso sta cassettina con la porticina che dopo chiudi, tac, sono belle areate, non sporcano in giro, eccetera, e qua ci butti le patate di cattiveria. Eccolo là, e al Lidl invece 29 euro più il macinato per il CP e la spesa praticamente per una settimana. Sì, ho preso solo la roba in offerta ovviamente, come ti dico sempre, io ho sempre un po' di tutto in camper, ogni tanto ho voglia, faccio giro al supermercato e prendo solo la roba in offerta, tranne questa volta la Coca-Cola, perché voglio di Coca-Cola, il succo di frutta perché devo farmi la Macedonia e i biscotti al cioccolato perché volevo quelli.